grandi riga, come buttata a posto. Se hai una fidanzata, una bambola gonfiabile e non vedi l'ora di riempire il suo cuoricino, fai attenzione a questo video, nel quale elencherò 40 frasi per farla innamorare. Ciao! Non ti sei spezzata le ginocchia quando sei caduta dal cielo? Io farei il giro del mondo solo per poterti dare un bazzino. Ho il pene che sembra il tubetto delle Pringles. Anch'io adoro gli animali. A te ti ho già vista da qualche parte. Ah già, sul dizionario, sotto la parola velatopolone. Guarda, ti capisco, a me non piace proprio la ragazza che fa i pompini. Bugiardo. Sì, sono milionario da fare schifo, cazzo. Anche io adoro Justin Bieber. Bugiardo. Sì, beh, ho 700.000 follower su Instagram, sì. Me la dai? Sei la cosa più bella che mi sia mai capitata. Dopo Facebook, perché ti avrei conosciuta lì. Cioè, mi dai il numero della tua amica? Sì, tu non mi interessi. Dai, va bene, chiamami domani e se ho tempo usciamo. Sì. A letto sono come Iron Man. Una macchina. Mi piacciono i bambini, ho appena adottato 43 orfanelli dal Congo. Serenata, serenata metropolitana, se ti acchiappo non cammini più per una settimana. Sì, certo, anche il mio sogno è il matrimonio. Così ci facciamo un selfie con il prete. Ne conosco uno, Don Rodrigo. Ma che cazzo di domande fai? Io cucino meglio di Chef Ramsay. Putetroi! Ti scoperei come un pavimento pieno di coriandoli. Au, au! Madonna, quanto è figa! Tu neanche immagini che le altre tipe già ti invidiano solamente per potermi lavare le mutande. Certo, Will Smith è un mio amico molto intimo. Gli scrivo spesso su Twitter: ehi tesoro, dovresti essere illegale da quanto sei figa, cazzo! Guarda, davvero, io farei sesso con te solamente se me ne dessi l'opportunità. O vuoi che ti scopo comunque? Ehi, guarda, hai mai visto un pene così fotogenico? Sì, esatto, è il mio. Se le tue tette fossero torte, i tuoi capezzoli sarebbero ciliegie. Sai che usiamo solamente il 20% del nostro cervello? Io penso che tu sforzandoti potresti arrivare anche al 22-23, eh? Ti pianterei in un giardino per farne crescere a centinaia come te. Ah, Graziella. Già dal nome ti monterei. Sì, esatto, faccio una festa stasera. Tu porta pure il tuo sorriso. Io porto i profilattici. Davvero, non c'è niente di meglio del tuo sorriso. Ma anche il tuo culo lo scherza, eh? Dio mio, cazzo! O tu sei la più bella ragazza del mondo, o io non viaggio abbastanza. Adoro i tuoi polmoni. Ciao, io sono Rodrigo, me la dai? Guarda, se mi dessero un euro ogni volta che vedo una gnocca come te, a quest'ora avrei un euro. Io sono nuovo in città qua, potresti dirmi dove si trova casa tua? No, aspetta, se tu credi nell'amore a prima vista devi pure credere nel sesso al primo appuntamento. Sai che cosa ti starebbe davvero bene addosso? Io, piccola, se non fossi così romantico ti scoprirei a quattro gambe proprio adesso. Sì, solo un tuo sorriso riuscirebbe a illuminare le mie giornate. Il vero segreto per farla innamorare dopo tutte queste minchiate è trovare il giusto equilibrio tra dolcezza e simpatia. E poi se assomiglia all'urlo di Munch è anche difficile. Volevo anche dirvi che questo video l'avete scelto voi, perché ho messo nella mia pagina Facebook questa foto e questo video è stato quello più votato, quindi mi piace nella pagina Facebook. Detto questo, io ho finito, riga. E quindi, come sempre, amico mio, se il video ti ha acchiappato, lascia un pucciorenza e lascia un cazzo di commento. Alla prossima. Ciao. E se sentite la mia mancanza.